La magica avventura culinaria di Fifi. Fifi sta preparando una giornata magica nella sua cucina, dove il divertimento entra in gioco. Raccoglie ingredienti così luminosi, è pronta a cucinare, facciamolo bene, un pizzico di magia. Aspetta e vedrai, cucinare con Fifi è pura gioia e allegria. E farina e zucchero, un pizzico di gioia. Fifi sta preparando i suoi dolcetti, proprio come li vuoi, una ciotola piena di colori. Mescola con cura, la polvere di fata brilla fluttuando nell'aria. Cucina luminosa, così luminosa e divertente. I suoi dolcetti magici sono secondi a nessuno. Yeah! Fifi, Fifi cucina con allegria, momenti magici che ci avvicinano, mescolando la magia, un morso alla volta nella sua cucina. Il divertimento è sublime. Stendere l'impasto con un movimento rotatorio, dare forma ai biscotti aspettando che si gonfino. Il forno è acceso e il timer è impostato nella sua accogliente cucina. Le prelibatezze sono pronte, Fifi è pronto. Profumo così dolce, cottura perfetta ogni battito. Fifi, Fifi sforna con allegria, momenti magici che ci avvicinano, mescolando la magia, un morso alla volta nella sua cucina. Il divertimento è sublime. Fifi, Fifi sforna con allegria, momenti magici che ci avvicinano, mescolando la magia, un morso alla volta nella sua cucina. Il divertimento è sublime. Con glassa e granella sono pronti da mangiare, un momento magico così divertente e dolce. Dal forno alla tavola, una delizia